Te l'ho detto Piero, che mi piace davvero, io sono molto bello e sono anche un tipo fiero. Dimmi tu se mai tu mi amierai e mi sposerai, mettiti in nuoto anche tu, come faccio io, se vuoi. Amami davvero, mori per me, davvero io lascio il corpo e me ne vado e sono fiero di vederti, sei cattivo. Penso che tu non meriti di essere risparmiato e forse tu sei anche un tipo drogato, malato, stupido. E andrai via e sarai solo, non avrai nessuno puoi a chi chiedere giustizia, come stizia me ne vado nel mio mondo a fare il mio grande giro tondo.